NINTENDOLAND Allora c'era questo qua, che è tanto forte, più forte di me Poi vabbè ho avuto sfortuna, l'ho trovato al terzo turno, però sono riuscito ad andare avanti grazie alla loser Soddisfatto? Ho rimborsato, sì Con loro è sempre così ragazzi, seconda posizione, il mio gigante Sì ci sono io, ho trovato secondo perché... Vai? No, ragazzo lo ha Perché, vabbè dai vai, c'era una mosca che mi viene addosso durante... Aspetta, tu sei arrivato secondo perché avevi una mosca che ti veniva addosso e ti dava fastidio Sì, sì è vero È la scusa più ridicola che io abbia mai sentito Mi colpiva il braccio, mi colpiva il braccio, non riuscivo a mirarlo bene Non riuscivo a mirarlo bene Allora, quindi terzo perché è stato scarso, il secondo perché aveva la mosca che gli colpiva il braccio Prima classificato campione assoluto di questo torneo di Nintendo, le fai vedere la coppa E al mio tre voglio il tuo urlo di battaglia, uno, due, tre Per farlo bello, bello Sì, uno, due, tre Asma, uuuu Sei orgoglioso? Molto forte, sei orgoglioso? Orgoglioso, orgoglioso del mio compagno Che cosa mi dici Valgi? Sei fortissimo, li vinci tutti Giochi Nintendo ormai, fin da piccolo che ci gioco, quindi ce l'ho nel sangue È forte ragazzi, facciamo così Sì, infatti dobbiamo fare il nostro saluto Allora, mettiamoci d'accordo Tappiamo il buco, mettiamoci d'accordo Tre Ed ecco a voi il nostro urlo di battaglia 3, 2, 1 VIVA GISLEI E LA RETTE DI POGLIO VIVA GISLEI E LA RETTE DI VIVA GISLEI E LA RETTE DI VIVA GISLEI E LA RETTE DI